Musica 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 Cari Caliban Caliban sei in ritardo sono le 10 Caliban Caliban diavolo di un mostro in carne ed ossa non c'è insegnamento o lezione che possa scarpire la sua natura rosa e anche gli insegnamenti che il nostro padrone prospero gli ha dedicato sono serviti a nulla e più passa il tempo più sembra incalondirsi anche la sua anima Caliban ma che ti gridi diavolo di uno spirito che non c'è che non c'è che non c'è ci siamo scorgo barchi all'orizzonte questo mare è navigato lascia che io gli attiri una con le nostre luci non c'è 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 ma non c'è Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.